Questa cross è la testa alle spalle del bambiniere La girata è la media perfetta e ha trovato un cartone La giusta è la perfetta La giusta è la perfetta, la giusta è la verità di provarico La giusta è un po' battente, in questo caso avrebbero dovuto stringere le migliorate pure La messa netto ha sfruttato al meglio l'ottimo cross della fascia Praticamente un cioccolatino solo da scartare E' nel posto giusto, al momento giusto, trasferita in fondo alla rete Davvero un gran gol di suo Grazie